Signore, signore, signore! Moana! Oh, no. Sì, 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 sì. un pochino si no ma c'è in the board the boot and ask it out Ma c***o, mi chiede la gente, 4.000, caccia la media, la buccia! Qu'è la paria? C***o, mi chiede, c***o. C***o, mi chiede, mi chiede... C***o, mi chiede... Buon darò! Vigilin, bacino! Maga, vigilin! Bacino, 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 bacino! Bacino, bacino, bacino! Buon darò! Bacino, bacino! Hey! You want this on part? Try, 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 come right here! Bacino, bacino! Anything else? Bacino, bacino, bacino... Bacino! Voi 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 l'acqua Grazie. Grazie.